La musica è finita. Capita che chi tutto ha perso, perda anche se stesso. Esca di senno in vano, cercando una ragione, un logico disegno, un bene superiore. Cerchi nel tuo cuore qual colpa fu così grande da metterti sul capo una siffatta punizione. Vivere è un lusso che hai perduto. La vita tua oramai è un obbligo, una mansione. Sei troppo stanco di essere forte. Ti vorresti abbandonare. Vorresti che qualcuno ti venisse a salvare. Il tuo corpo esausto si aggrappa a un'illusione. sballottato, senza direzione. Così alle volte capita di sopravvivere. Scordi ciò che eri. Credi di non aver più diritto neppure ai desideri. Fingi di esserci, ma non ci sei più. Cammini, respiri, niente di più. Chiudi la porta della tua stanza. Non sogni il domani. non ha nulla per te. Spento è il camino. Ma non lo accendi perché nessuna musica suonerà più per te. Il mondo è il mondo è il mondo. Grazie a tutti.